Buonasera e benvenuti a questa edizione di TG Sicilia, i titoli del nostro telegiornale. La doppia strage di migranti nel Mediterraneo, 66 dispersi al largo della costa ionica, tra loro almeno 26 bambini, a Lampedusa il barcone con 10 cadaveri nella stiva. Oggi il piccolo Loris sarebbe diventato maggiorenne. Struggente lettera di auguri del padre. Nel 2014 fu ucciso dalla madre Veronica Panarello a Santa Croce Camerina. Catania, 4 medici brutalmente aggrediti al pronto soccorso dell'ospedale Cannizzaro. Notte prima degli esami, domani per 46.000 studenti siciliani inizieranno le prove di maturità. No all'autonomia differenziata e al premierato, opposizione in piazza anche in Sicilia contro le riforme del governo Meloni. L'ex assessore regionale alla salute Ruggero Razza è rinviato a giudizio con altri 10 indagati nell'inchiesta sulla sanità etnea, prosciolto l'ex assessore Antonio Scavone. Calcio, il Catania ha presentato ufficialmente il nuovo allenatore Domenico Toscano, per lui un contratto biennale. Ancora buonasera, apriamo il nostro telegiornale con la cronaca, con i migranti nel Mediterraneo, 2 tragedie in poche ore, una barca a vela si ribalta al largo della Calabria, mentre a Lampedusa è arrivato il barcone con 10 cadaveri nella stiva. Il servizio di Tonino De Mano. Morti, naufragi e dispersi. Il Mediterraneo si conferma tomba di migranti. Bilanci pesantissimi ed ancora parziali per 2 viaggi della speranza conclusi in tragedie. Dietro il business milionario ci sarebbero direttrici diverse, Nord Africa e Turchia. E sarebbe salpata proprio dalla Turchia la barca a vela con a bordo un'ottantina di migranti che si è ribaltata al largo di Roccella Ionica in Calabria. Il cadavere di una donna è stato recuperato dalla Guardia Costiera. 11 i naufraghi soccorsi tra iracheni, iraniani, afghani e siriani e ben 66 dispersi, tra cui 26 bambini. Incessanti le operazioni di ricerca nel tratto di mare dove si è consumata la tragedia. E a Lampedusa invece è arrivato il barcone soccorso dalla nave ONG Nadir al largo delle coste libiche, divenuto trappola mortale per 10 extracomunitari estratti da una botola nella stiva dell'imbarcazione. Sono tutti uomini dai 18 ai 30 anni, dai tratti somatici riconducibili al Bangladesh o al Pakistan. Al molo del porto dove è avvenuta l'operazione anche il sindaco delle Pelagie, Filippo Mannino, che ha continuato a ripetere è uno strazio, è uno strazio. Sempre al molo Favarolo è arrivata una motovedetta della Guardia di Finanza con a bordo altri 55 migranti, tra cui 10 donne e 14 minori, tra i piccoli anche un neonato di 1 mese. Altri arrivi a Pozzallo e il mare calmo agevola altre partenze. E allo sgomento per la duplice e spaventosa sciagura tra i migranti in mare si affianca la commozione vissuta stamane a Favara, nell'Agrigentino. Ce ne parla Davide Sardo. Allo sgomento per la duplice sciagura in mare si aggiunge la commozione per la morte di una neonata di 5 mesi, Maiva il suo nome, figlia di 2 nani, morta di stenti, fame e sete durante la traversata nel canale di Sicilia. Il barchino su cui ha navigato insieme alla mamma e alla sorellina di 2 anni è stato soccorso lo scorso 28 maggio in acque SAR libiche. La neonata è stata già rinvenuta morta dai soccorritori, esamine tra le braccia della madre. La salma di Maiva è stata trasferita da Lampedusa a Porto Empedocle e poi è stata tumulata nel cimitero di Favara. Presente tra gli altri la giovane mamma, delineata dal dolore dopo aver perso anche il marito 6 mesi fa durante un naufragio dinanzi alle coste libiche. È un momento molto difficile per la signora, è sotto shock, ancora non ha rielaborato il lutto purtroppo, i 2 lutti che purtroppo attualmente sta vivendo la signora. Non riesce a parlare ancora della morte della figlia, dice soltanto che non è riuscita a dargli da mangiare. Bisognerebbe prendere coscienza del fatto che queste persone arrivano e vanno aiutate e continuare a trattarle come se fosse un'emergenza e venir meno i nostri valori di democrazia, di solidarietà su cui si fonda e si basa la nostra nazione. Maiva riposerà accanto ad altri piccoli migranti morti in mare, tanti fiori seminati e mai sbocciati, vittime di un destino inspiegabile.
Meno violenza e più corruzione, strumento privilegiato per trasformare i potenziali nemici in alleati preziosi e realizzare affari. Ma quando non basta, le organizzazioni criminali tornano ad abbandonare giacca e cravatta e riprendono quei comportamenti tipici della mafiosità, come le intimidazioni, che risultano in aumento nei confronti degli amministratori locali. Questa è la fotografia scattata dalla relazione semestrale della DIA sulla attività della direzione investigativa antimafia nel primo semestre del 2023, presentata stamattina a Roma. Nella relazione si parla anche del rischio che i clan possano manifestare interesse per i fondi del PNRR. Adesso andiamo a Santa Croce Camerina. Il piccolo Loris Stival, ucciso nel 2014 dalla madre Veronica Panarello, oggi avrebbe compiuto 18 anni. Il padre, Andrea, scrive una struggente lettera a quel figlio a cui è stato negato il futuro. Il servizio è di Emanuela Corsi. Ciao Loris, oggi saresti diventato maggiorenne. Un'età importante, tanto desiderata da piccoli, un traguardo per tante nuove cose, come la patente, l'auto. Ma purtroppo posso solamente pensarlo e immaginarlo. Inizia così la lettera pubblicata da Andrea Stival per il figlio, ucciso il 29 novembre 2014 dalla madre Veronica Panarello, che oggi avrebbe compiuto 18 anni. Il mio pensiero, aggiunge il padre nella lettera inviata alla Sicilia.it, è sempre vivo, anche se lo so che non ci sei più, ma voglio ricordarti sempre con il tuo sorriso di quando giocavamo insieme. In questo tuo giorno di compleanno, io insieme al tuo fratellino ci soffermeremo a guardare il cielo, così da poter vedere brillare tutte le stelle, e dico tutte, perché ne sono certo che da lassù starai festeggiando insieme ai tuoi amici angeli. Tra una lacrima e un sorriso, buon compleanno Loris. Il piccolo Loris fu strangolato con delle fascette di plastica nella casa di famiglia a Santa Croce Camerina, nel Ragusano. Il corpo fu poi ritrovato in un canalone. La madre, Veronica Panarello, disse di averlo portato a scuola, ma fu smentita dai video delle telecamere di sorveglianza. La sentenza di condanna a 30 anni di reclusione nei confronti della donna è divenuta definitiva in Cassazione il 21 novembre del 2019. Andrea Stival ogni anno ha sempre scritto una lettera per quel figlio al quale a soli 8 anni è stata negata una vita. E adesso andiamo a Catania, panico al pronto soccorso dell'ospedale Cannizzaro, dove un paziente ha aggredito 4 medici. Il servizio di Desiree Ferlito. Violenza inaudita all'ospedale Cannizzaro di Catania, un'escalation senza fine che ha messo a repentaglio la vita di una dottoressa del pronto soccorso. La donna accoglie un uomo con problemi psichiatrici accompagnato dalle forze dell'ordine. L'uomo sedato con taser si risveglia, inizia a urlare, afferra la dottoressa per i capelli, la solleva dalla sedia e la scaraventa a terra. La dottoressa è incosciente, stesa sul pavimento, ma la furia dell'uomo non si arresta, continua a infierire sul medico con calci e pugni. Una sociosanitaria tenta di abbassarsi per trarla in salvo, ma viene a sua volta afferrata con forza, alzata e scagliata contro un mobile per i farmaci. Pazienti e medici assistono a una scena surreale. Un uomo ricoverato si stacca gli elettrodi e tenta di soccorrere le 2 donne, ma viene colpito con un pugno. Nel momento che è stata colpita ha perso i sensi, ma gli infermieri si sono preoccupati, oltre che della dottoressa, che della loro stessa incolumità, anche degli altri pazienti. Solo l'intervento di un infermiere di turno in reparto evita il peggio. Fortunatamente ho avuto l'istinto, magari un po' per alcune conoscenze mie personali di difesa personale, a bloccare il paziente che era in uno stato di agitazione impressionante, e con la collaborazione dei miei colleghi abbiamo avuto la meglio su di lui. Con difficoltà l'uomo viene ammanettato e portato via. Il pronto soccorso sembra un campo di battaglia, c'è sangue ovunque. La dottoressa aggredita riporta una frattura alle costole, un focolaio lacero contusivo. La sociosanitaria e gli altri infermieri e pazienti intervenuti, diverse fratture e traumi. È impensabile che un medico vada a lavorare e rischi la vita e rischia di non dover tornare a casa se non con gravi lesioni, come quello che è successo domenica appunto alla dottoressa.
Domani per 46.000 studenti siciliani inizieranno gli esami di maturità alle 8:30, la prima prova uguale per tutti, un esame che nel tempo è cambiato e allora siamo andati a vedere in un liceo di Palermo quali sono i preparativi con Marco Gulla. Le aule sono già pronte, i banchi in ordine. Domani per 46.000 studenti siciliani inizieranno gli esami di maturità ed è già ansia di vigilia. Si parte alle 8:30 con la prima prova, uguale per tutti, e si prosegue il giorno successivo, giovedì, sempre alle 8:30 con prove diverse secondo le discipline caratterizzanti i singoli percorsi di studio. Da lunedì prossimo è previsto il colloquio. Le commissioni ascolteranno al massimo 5 candidati al giorno. Notte prima degli esami, verrebbe da dire, anche se molto è cambiato negli ultimi anni, con l'atto finale dei 5 anni di superiori modificato e in parte anche stravolto. Il governo e in particolare il ministro della pubblica istruzione dovrà interrogarsi per capire se non è propedeutico e prolifico fare invece una valutazione durante gli anni alla fine del quinto anno. Ma la tensione tra gli studenti alla vigilia di un momento così importante viene avvertita anche dagli insegnanti? La tensione c'è, continua ad esserci e questo dover affrontare l'esame veramente ancora resta un po' un salto nel buio per questi ragazzi. E allora, buon esame a tutti! 240 nuovi posti per asili nido verranno realizzati a Catania grazie a 4 progetti finanziati con i fondi del PNRR. L'amministrazione comunale ha individuato 3 immobili da ristrutturare e 1 da realizzare ex novo in un'area confiscata ai clan mafiosi. I 4 nuovi asili nido saranno ubicati in via Giuseppe Borrello, in via Zurria, nello stradale San Giorgio e in via Zia Lisa. Complessivamente il finanziamento che verrà elargito al comune ammonta a oltre 5 milioni di euro. Opposizioni, adesso andiamo alla politica, tutte insieme in piazza anche in Sicilia, da Palermo a Catania, in contemporanea con la manifestazione indetta a Roma contro le riforme del governo Meloni su tutte l'autonomia differenziata e il premierato. Maglio Viola. No al progetto del governo di destra in carica di smantellare l'Italia. Opposizioni in piazza in tutto il paese ed anche in Sicilia per manifestare contro la maggioranza di governo a livello nazionale. Ci sono tutti, dal Partito Democratico fino a Più Europa, passando naturalmente per i 5 Stelle e per la coalizione Verdi e Sinistra. Ma ci sono in piazza anche le opposizioni extraparlamentari. La manifestazione è stata indetta a livello nazionale da tutte le opposizioni anche per cercare di riunirsi fra di loro e per protestare, dopo le violenze alla Camera, e dire no alle riforme sul premierato, sull'autonomia differenziata portate avanti dal governo guidato da Giorgia Meloni. A Palermo concentramento in Piazza Verdi di fronte al Teatro Massimo. Nel momento in cui alle regioni del nord verranno attribuite competenze che adesso sono dello Stato, noi assisteremo a un gigantesco trasferimento di risorse che si trasformerà in una diseguaglianza nelle prestazioni, nei servizi, nella sanità, nella scuola, nei trasporti e nella tutela dell'ambiente. In piazza anche tanti privati cittadini, comunque militanti di varie formazioni, che si dicono preoccupati dalla situazione che si sta venendo a creare con le riforme annunciate. Con Spacca Italia, abbiamo degli spaccaossa che poi non ci renderanno possibile i minimi elementi di uguaglianza nei servizi. Anche a Catania opposizioni in piazza mezz'ora prima di Palermo con un concentramento davanti alla prefettura. Manifestazioni in contemporanea con l'iniziativa della capitale anche nelle piazze di diverse altre città siciliane e in particolare si è manifestato a Messina, a Ragusa, a Trapani e a Marsala. Il GUP Carlo Cannella ha rinviato a giudizio 11 indagati nel procedimento scaturito da un'indagine dei Carabinieri di Catania su incarichi nell'ambito di progetti finanziati e approvati dall'assessorato alla salute della regione siciliana, attribuiti, secondo l'accusa, a predestinati o congiunti con bandi predisposti ad hoc ed esami pilotati. Tra di loro c'è l'ex assessore regionale alla salute e neoparlamentare europeo
europeo di Fratelli d'Italia Ruggero Razza, l'ex presidente dell'Ordine dei Medici di Catania Igo Lamantia e Giuseppe Arcidiacono, dirigente medico dell'ospedale Garibaldi ed esponente di Fratelli d'Italia, che si era candidato a sindaco di Catania per poi ritirarsi. Per lo stesso tipo di reato contestato è stato assolto invece l'ex assessore regionale al lavoro Antonio Scavone, che si era dimesso dall'incarico di medico dirigente dell'ospedale di Catania in cui lavorava. Nessuna sorpresa, commenta Ruggero Razza, sono ansioso di potermi sottoporre al giudizio di merito perché la mole di documenti e prove che abbiamo prodotto è la dimostrazione diretta della insussistenza della contestazione. Sono fiducioso di poter dimostrare la mia innocenza che verrà accertata dal Tribunale. Adesso parliamo della siccità. La Sicilia è in zona rossa per carenza di acqua al pari di Marocco e Algeria e la regione siciliana chiede le circostanze eccezionali all'Unione Europea e al Ministero della Sovranità Agricola e Alimentare. Intanto vengono stanziati 10 milioni per l'acquisto di foraggio. Il servizio. Riconoscere le condizioni di forza maggiore e circostanze eccezionali a tutto il territorio della Sicilia, secondo quanto previsto dai regolamenti europei. È quanto chiede il governo regionale a Bruxelles e al ministro Lollobrigida a causa della persistente siccità che colpisce l'isola da circa un anno, una delle più gravi dell'ultimo cinquantennio. La proposta del presidente della regione Schifani, che al momento mantiene anche la delega di assessore all'agricoltura, è stata approvata nella seduta di giunta di ieri pomeriggio sulla base di una documentazione che evidenzia la riduzione delle risorse idriche negli invasi e un contesto generale che pone la Sicilia in zona rossa per carenza di acqua, al pari di paesi come Marocco e Algeria. Per il comparto agricolo e zootecnico quest'anno si stima una perdita pari in media al 50% della produzione, nello scenario di improbabili precipitazioni estive, e del 75% se queste non dovessero verificarsi. Intanto saranno erogati in tempi brevi i voucher agli allevatori siciliani per l'acquisto di foraggio per gli animali e scongiurare così il pericolo di abbattimento del bestiame. Il provvedimento, voluto sempre dal presidente Schifani, prevede uno stanziamento di 10 milioni di euro e ha ricevuto il parere favorevole della terza commissione attività produttive dell'ARS. Quest'ultimo passaggio consentirà adesso all'assessorato regionale dell'agricoltura di ultimare la procedura e pubblicare l'avviso con il quale gli allevatori potranno presentare le domande. Nel decreto, firmato dal dirigente generale dell'assessorato, è previsto che il contributo sia erogato in maniera proporzionale rispetto al danno subito dalle imprese e che il foraggio possa essere acquistato direttamente attingendo da un albo di fornitori reso disponibile dalla stessa regione. Si è sfiorata la tragedia a Sciacca, nell'Agrigentino, dove durante le operazioni di spegnimento delle fiamme del ristorante Pizzeria al Porticello, all'interno del quale si era propagato un incendio, è improvvisamente scoppiata una bombola del gas che era stata portata fuori dalla cucina da un vigile del fuoco. La bombola è schizzata verso l'alto e poi è precipitata nuovamente sul terreno. Solo per un caso non ci sono stati danni ferite alle persone. Arresti domiciliari per 2 imprenditori di Bagheria accusati di traffico illecito di rifiuti. Sotterravano gli scarti dei cantieri in un terreno di proprietà della loro azienda. Il servizio. Una discarica abusiva di 10.000 metri quadrati su un terreno di proprietà per smaltire il materiale inerte proveniente dai loro cantieri. Un business da oltre 15.000 euro al mese, quello scoperto dai carabinieri di Bagheria nel Palermitano. Ai domiciliari sono finiti i titolari di un'impresa che si era specializzata in maniera illegale nella raccolta, nel trasporto e nell'interramento di materiale proveniente da cantieri attivi a Bagheria e nei comuni del circondario. Il costo di ogni carico da smaltire variava da 70 a 100 euro. 280 gli scarichi documentati in solo 2 mesi di monitoraggio nel corso delle indagini, per un totale di 1.400 tonnellate di rifiuti sotterrati. Grazie a questo sistema illecito, l'impresa, oltre ad abbattere i costi di smaltimento, ha ottenuto, con la complicità di altri imprenditori, guadagni altrimenti non conseguibili. I 2 responsabili della ditta, come detto, sono ai domiciliari, mentre per 3 autisti di mezzi pesanti dipendenti dell'impresa è scattato l'obbligo di presentazione alla polizia giudiziaria. Disposto anche il sequestro preventivo del terreno su cui sorgeva la discarica. Le indagini documentano anche episodi in cui i rifiuti venivano incendiati.
A Fontana Rossa, SAC, la società di gestione dell'aeroporto, e la polizia a braccetto per la sicurezza dei turisti. Presentato un vademecum per garantirsi un soggiorno in sicurezza a Catania senza spiacevoli sorprese. Il servizio. Un vademecum per il turista con piccoli consigli per evitare grandi pericoli. La collaborazione tra SAC e polizia si consolida in nome per conto della sicurezza ed è proprio lo scalo di Fontana Rossa, sempre più in crescita, uno degli asset più sensibili dove il turista si approccia con la città per il primo vero impatto con la realtà catanese. È qui che dovrà e deve avere una percezione di sicurezza che nasce da una maggiore presenza delle forze dell'ordine, come ribadisce il questore Bellassai. Noi siamo particolarmente attenti a creare collaborazione con tutti coloro i quali a qualsiasi titolo possono contribuire a fare sicurezza. A volte la distrazione gioca brutti scherzi. E molto spesso può giocare dei brutti scherzi e il nostro è un richiamo ad una maggiore attenzione. I nostri sono consigli semplicissimi. Gli fa eco il presidente di SAC. L'aeroporto di Catania è un hub, ormai l'hub del Mediterraneo, quindi attenzionare la sicurezza dei viaggiatori è una priorità per noi assoluta, importantissima. Strade e piazze rigenerate è il caso della zona del Castello Orsino, oggi più sicure anche grazie alla pedonalizzazione che tiene lontani parcheggiatori abusivi, borseggiatori e non solo. Ecco i principali consigli: non lasciare incustoditi oggetti di valore e bagagli nelle auto, evita di portare il portafogli nella tasca posteriore dei pantaloni, non indossare oggetti preziosi in strada, in caso di furto o altro contatta subito il 112. A Siracusa la tecnologia arriva anche nel mondo dei rifiuti. La raccolta del vetro potrà essere richiesta attraverso un'app. La fase sperimentale del progetto, finanziato dal consorzio Raccolta Vetro, parte da Ortigia e riguarda i commercianti del food. Francesco Aloi. La tecnologia arriva ovunque, anche nel conferimento dei rifiuti. Da luglio a Siracusa un'app permetterà di richiedere la raccolta del vetro fino a 2 volte al giorno. Nella prima fase la novità riguarderà soltanto Ortigia, in particolare bar, ristoranti e locali. Attraverso l'applicazione Keitarip il commerciante invia la propria richiesta attraverso lo smartphone, riceve la notifica tramite SMS e in app della fascia oraria entro cui sarà svuotato il proprio mastello e completa l'operazione uscendo il mastello ricevendo l'ultima notifica. Un'innovazione che dovrebbe avere un grande vincitore, il decoro. Così il vetro non sarà più accumulato in attesa del giorno di raccolta. Non è nient'altro che decoro, cioè questi carrelli non ci saranno più in giro per l'isola di Ortigia. Riciclare porta solo vantaggi, economici ma soprattutto ambientali. Anche così si dimostra il proprio amore per la natura. Ma attenti, perché bisogna farlo nel modo corretto. Recuperare il vetro in maniera corretta è assolutamente una cosa virtuosa. Sempre da luglio partirà Stasera mi butti, una campagna che mira a sensibilizzare tutti per un corretto smaltimento del vetro. E intanto partiamo con i food. Se dovesse andare bene questa fase sperimentale la estenderemo a tutti i cittadini, anche alle utenze non domestiche. E allora non resta che riciclare e riciclare, vetro e non solo, per una città, anzi un mondo sempre più pulito. Adesso parliamo di cinema. Tra i premiati del Mare Festival di Salina, il cantautore Mario Incudine ha annunciato l'uscita ad agosto del suo nuovo album Il senso della misura. Uno dei 13 brani della sua ultima realizzazione è scritto da Biagio Antonacci. Eva Spampinato. Mario Incudine a Salina perché hai ricevuto il premio Troisi, ma che significato ha avuto questo premio? Come tutti i premi hanno un grande significato e danno una grande responsabilità, soprattutto ricevere un premio a Salina, un'isola alla quale io sono legatissimo. Vi ricorderete il mio brano Salina che mi fece vincere il premio della nuova canzone siciliana, per cui sono legato a quest'isola da tanto tempo, ci rivengo sempre con grande piacere, e ricevere un premio intitolato a un monumento del teatro, del cinema mondiale come Massimo Troisi è una grande responsabilità. Significa che
gli organizzatori hanno intravisto in me qualcosa che mi potesse in qualche maniera collegare a lui, e io di questo ne sono fiero e orgoglioso. Ma questo premio ha aperto un'estate per te ricca di novità e anche tante soddisfazioni. Ricca di tantissime novità, tra cui una in particolare. Dopo 12 anni dal mio album di inediti Italia Thalia, il 1° agosto uscirà un nuovo album, si intitola, lo sveliamo in anteprima assoluta, si intitola Il senso della misura, e dentro ci sarà un nuovo singolo che ha scritto per me Biagio Antonacci, che si intitola Tienimi terra, e quindi voglio dare questo annuncio proprio da questa isola che è benedicente e che possa essere, diciamo, ricco e foriero di grandi soddisfazioni, soprattutto per questo nuovo disco a cui tengo molto. Sono 13 nuove canzoni, tutte inedite, tra l'italiano e il siciliano, e 13 canzoni che ho scritto nell'arco di questi anni e che è che racconta molto di me. Complimenti a Marincudine, adesso ci fermiamo e subito dopo le prime parole del nuovo tecnico del Catania, Domenico Toscano. Ancora ben trovati nella seconda parte del nostro telegiornale, parliamo di calcio, presentato ufficialmente Domenico Toscano, il nuovo allenatore del Catania, per lui un contratto biennale con opzione per il 3° anno, reso noto anche il suo staff. È andato per noi Marco Carli. Benvenuto al nostro club di Catania, sei entrato nella famiglia di Catania. Benvenuto. È il presidente del Catania Pelligra a dare il benvenuto a Domenico Toscano. Per il nuovo allenatore del Catania, 2 anni di contratto più l'opzione per il 3°. Ho fatto la scelta giusta, perché tanto che si faceva il mio nome qui a Catania, forse sono arrivato nel posto giusto, che mi ha augurato di arrivare nel momento giusto. L'affetto della gente, la disponibilità, la passione per il Catania Calcio è coinvolgente, sensazioni molto positive. In conferenza tutto lo stato maggiore del club con Grella e Faggiano, reso noto anche lo staff. Sarà composto da Michele Napoli come vice allenatore, Andrea Nocera preparatore atletico, Angelo Porracchio preparatore dei portieri, Leo Vanzetto come collaboratore tecnico. Da definire ancora la figura del match analyst. Adesso l'obiettivo sono i giocatori e su che tipo di calciatore serva al Catania. Toscano è chiaro. Da Catania ha bisogno di determinati giocatori con determinate caratteristiche, calciatori con dei valori umani importanti, giocatori che diano tutto fino all'ultima goccia di sudore, perché ho avuto la sensazione che Catania, a prescindere dal risultato, quando vede una squadra, un calciatore che dà tutto, è molto apprezzato. Bene, allora in bocca al lupo al nuovo tecnico del Catania Domenico Toscano. Questa è l'ultima notizia, il nostro telegiornale finisce qui, vi ringraziamo per averci seguito e vi auguriamo un buon proseguimento di serata.